E una volta non parte, e una volta non mi fa mettere i poteggiamenti, e una volta devi rompere il cazzo, e vabbè, e vabbè Vabbè vediamo che partite facciamo con Gelinto perché siccome non l'ho mai usato vorrei provarlo Ok ok, ci sta, ci sta, ci sta Un'altra star repica Uh, ha funzionato, ha funzionato